città dei poeti, degli imperatori, dei consoli, dei tiranni, ferrea chiave dell'Italia boreale, nodo di antiche vie solenni, scandisce d'annunzi. Non c'è mondo fuori delle mura di Verona, ma purgatorio e torture, l'inferno, geme Romeo con Shakespeare. Tutta rosea e grigia, lungo le rive fredde dell'Adige, si inerpica dalla cavea del teatro romano sull'anfiteatro delle colline, coronate di cipressi come in un paesaggio toscano. Bionde, pallide, scendono dal nord le ragazze a portar fiori in un'arca entro la quale Giulietta non dormì mai l'ingannevole sonno dell'attesa. Ma l'aria di Verona inebria di sogni anche le languide madonne di Stefano di Zevio e le principesse di Pisanello, sorridenti da una fioritura di rosetti e di farfalle.